gocce di rugiada fragili gocce di rugiada cadono dal cielo lente bagnano i miei capelli mentre passeggio solitario in un viale alberato dai profumi delicati nessun rumore intorno solo il canto degli uccelli il sibilare del vento e la corrente del fiume accompagnano i miei passi e sorridono con me quante emozioni sento nel guardarmi intorno osservando ogni dettaglio rimanendo incantata da tutto questo splendore che sa riempire il mio cuore qui in questi luoghi mi ricarico di energia purificando la mia anima e mentre tutto si trasforma io rinasco ancora una volta volando leggera tra le nuvole